Adesso proviamo a collegarci con un amico, un italiano, un veneto, un basso polesano che abita a Cuba, che ha la sua residenza a Cuba, è sposato con una cubana e si chiama Paolo Mischiatti e sentiamo le criticità in questo momento per chi abita a Cuba e se ci sono problemi per i turisti, visto che lui lavora nel settore alberghiero, se ci sono difficoltà per i turisti italiani di rientrare e per rientrare in Italia. Non abbiamo casi qua fortunatamente, e i casi più difficili li incontriamo a La Habana, che oggi sono 119, 3 sono i morti, questi morti causati appunto da un contatto con turisti, quindi sono un cubano che ha avuto contatti con un italiano, e l'italiano, come ben sappiamo, di 60 anni ha perso la vita la settimana scorsa, e un russo l'altro giorno. Ecco. Comunque la situazione sì, no, sì, dimmi pure. Ti volevo chiedere, la situazione degli italiani che vogliono ritornare in Italia, mi dicevi già la volta scorsa che c'era qualche difficoltà. Esattamente, il problema è hanno chiuso completamente tutti i voli, ma non solamente quelli nazionali, ma quelli anche internazionali, per impedire la divulgazione dell'epidemia. E noi che viviamo in un'isola hanno chiuso il trasporto aereo e hanno chiuso il trasporto marittimo, tranne che qualche urgenza nel caso che incontrino pazienti con patologie gravi e quindi non riescono a trasportare, possono solamente trasportare questo tipo di paziente. Dunque gli italiani li hanno presi tutti completamente, tranne che alcuni di noi che stiamo in 3 all'isola, che abbiamo la residenza, ma abbiamo delle norme molto ristrette, quindi possiamo uscire solamente 2 ore informando l'immigrazione dove andiamo e poi ritornare a casa. Possiamo comprare più dei cubani perché noi abbiamo un deficit, nel senso che non possiamo uscire quanto loro, quindi possiamo comprare quello che incontriamo più della quantità prestabilita. Gli italiani sono stati tutti quanti presi, staccati dalla loro abitazione, il suo alquiler, quello chiamano una stanza di appoggio, dove pagavano praticamente $8, $10 al giorno con accordi, e questo non so se mi consenti, se si può parlare, però loro sono stati portati tutti quanti a La Habana, all'Hotel Riviera, dove pagano $40, hanno detto che non si pagava il trasporto, ne hanno pagato, e si pagheranno anche il volo di rientro, ma il volo di rientro a quest'ora, a questa altezza di periodo, non c'è nessun tipo di volo. Praticamente sono stati interrotti tutti i voli e gli italiani non possono uscire dall'hotel per informarsi dall'ambasciata, non riescono ad avere appuntamenti con l'ambasciata, col consolato in nessuna maniera, rimangono chiusi lì. Ma questo vale per i francesi, per i canadesi, per i russi, per tutti quelli che sono venuti a passare le vacanze nell'isola. Sì. Quindi sono tutti quanti bloccati lì e pagano tutto, praticamente tutto quanto, e non è vero il fatto che venga detto dal ministero, del ministro, che non saranno aiutati o sovvenzionati e pagheranno quanto che pagano in un alquiler normale, invece pagano i $40 diario più il vitto, che sono altri $30, praticamente pagano $70 al giorno. E poi, ma io provo a immaginare quelli che avevano fatto un calcolo per vivere in un'isola pagando i $25, che sono quasi tutti pensionati, trovarsi a pagare $70 al giorno, rimanendo chiusi dentro in un hotel e non potendo utilizzare la piscina perché è vietato, quindi rimangono dentro in un camerone grande per mangiare tutti insieme, e così la verità andrà avanti ancora per qualche settimana. Dicono 15 giorni per vedere il tempo dello sviluppo del virus, ma in verità vedrai che rimarranno lì ancora per qualche mese. Ecco, ti volevo chiedere poi, dicevi che ci sono delle ristrettezze veramente importanti, nel senso che la polizia ti arresta se non giustifichi il tuo movimento. Uno, e poi la polizia per quanto riguarda, non per i cubani, per quanto riguarda gli stranieri, se ti beccano fuori c'è l'estradizione, cioè nel senso che veramente ti prendono e ti mettono in gattabuia, cioè ti beccano la prima volta e passa, la seconda no, la seconda neanche la terza, non te la danno. Ti beccano la terza volta, proprio c'è la galera, ti mettono dentro lì e ti dicono stai lì adesso fino a quando le cose non cambiano. Ci abbiamo dato l'opportunità
opportunità, ti abbiamo avvertito, ti abbiamo rinformato che questa cosa non si può fare, non si può uscire da casa al di fuori degli orari consentiti, e il resto no, rimani dentro. Ecco, sì. Mentre invece per i cubani c'è più elasticità o anche loro hanno gli stessi problemi, che non si possono muovere? Loro si muovono tranquillamente, hanno una forma di coscienza molto più, anche perché hanno uno spazio di movimento libero, cioè nel senso escono alle 10 di sera, non succede nulla, escono alle 8 del mattino, non succede nulla, e possono uscire durante il giorno parecchie volte, ma lo fanno, non salgono perché sanno perfettamente che l'epidemia è molto importante, quindi si curano tutti quanti con la mascherina, tutti i locali hanno il cloro per lavarti le mani, però ecco, si muovono con molta prudenza per paura che questo succeda anche a loro. Però ecco, la cosa si sente, è una cosa pesante, è una cosa che non ti lascia tranquillo. Io non posso muovermi e salutare solitamente la gente che conosco e che fino all'altro giorno si rideva e scherzava insieme. La distanza, la paura, questa psicosi che ti rende molto un deficit, nel senso che ora che faccio? Dove vado? Sto in casa, perché se esco ho paura magari che c'è anche un po', devo dire la sincera verità, c'è un po' di razzismo nei confronto degli italiani, perché la colpa degli italiani è che hanno portato il virus a Cuba e quindi ci guardano con un occhio strano, e questa cosa non passa da oggi al domani, con il tempo questa cosa durerà, questa cosa sarà molto più difficile, non c'è più quel rapporto amichevole, il rapporto socievole, i rapporti interpersonali cambieranno sicuramente, quindi i rapporti in Cuba non è più quella nazione che ti accoglie a braccia aperte, diventerà una cosa un po' più difficile, ecco, da viverla. Io per carità sono residente, non ho di questi grossi problemi, però li sento. Va bene. Paolo, noi ti ringraziamo anche come sempre per la disponibilità, noi ti facciamo gli auguri e sappiamo che sei sposato a Cuba con una cubana, quindi saluta anche la signora. Con un medico. Speriamo di vederci. Sono avvantaggiato perché è un medico. Speriamo di vederci più presto qua in Italia. Guarda, io ho il biglietto di rientro il 23, non so se me lo daranno, però il 23 penso di tornare, per ritornare poi al posto di lavoro e per altre cose. Comunque incrociamo le dita, speriamo di rivederci. Un saluto a tutti i video spettatori e grazie per avermi dato l'opportunità di questa testimonianza. E grazie a te Paolo, naturalmente grazie. Super auguri e saluti dall'Italia. Ciao ciao. Alla Cuba, ciao.